Cari telespettatori, ben ritrovati a Conoscere i funghi. Ci troviamo in un boschetto misto con prevalenza di latifoglie e a quote collinari e abbiamo incontrato una specie che è ricercata da molti raccoglitori. Si tratta di Boletus estivalis, noto anche con il nome di Boletus reticulatus. Boletus estivalis è un fungo che tra i porcini è abbastanza precoce, quindi compare già con i caldi estivi, anzi le prime comparse le fa già alla fine del mese di maggio qui del nostro territorio e poi compare saltuariamente durante l'estate. Il cappello di questo fungo è un cappello che inizialmente è emisferico e poi diviene convesso e si spiana a maturità, talvolta presentando anche una depressione centrale perché il margine si solleva oltre il centro. La superficie di questo fungo è una superficie asciutta, quasi vellutata e tende a screpolarsi con il tempo secco. Se noi andiamo a osservare la parte sottostante, raccogliamo un fungo più giovane, si vede che presenta dei tubuli che in questo caso hanno già assunto una colorazione giallina e poi diventeranno, si vede in questo fungo più maturo, di colore verdastro. Quando il fungo è molto giovane, come in questo esemplare che è ancora sul terreno, i tubuli sono ancora bianchi. Questo cambiamento di colore è dovuto alla maturazione delle spore che sono olivastre e nere in massa. Il gambo è piuttosto tozzo, presenta un reticolo ben evidente che ne ricopre la superficie e che arriva quasi alla base. Si tratta di un fungo simbionte degli alberi, che però non è specifico di una pianta ma si lega a diverse essenze. In questo caso qui sono presenti dei noccioli, dei carpini, c'è anche qualche castagno, ma c'è anche qualche abete rosso, quindi questo fungo potrebbe essere legato a uno qualsiasi di questi alberi qui. Si tratta di un fungo buon commestibile, dalla carne perfettamente bianca, che però tende spesso ad essere un po' larvata. Facciamo il taglio della superficie. Ecco, questo si vede che la carne è perfettamente bianca. E un'altra caratteristica di questo fungo è che la carne è bianca immediatamente sotto la cuticola del cappello. Abbiamo conosciuto in questa occasione Boletus estivalis, una nota specie buona commestibile presente nei nostri boschi, ed è tutto per oggi. Ci rivediamo con una nuova specie.